se ci sapresti insegnare la strada di muzza quando è di qua zitta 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 non voglio farvi del male non abbiate paura diavolo parmo se fosse davvero zitta zitta che sarà meglio per voi non vogliamo farvi del male lasciatemi andare io non vi conosco perché mi avete presa vi dico che non avete paura lasciatemi andare per la mia strada io non vi conosco vi conosciamo noi come vi conoscete perché mi avete presa perché ci è stato comandato chi? chi ve lo fa per comandare? zitta chi ve lo fa per comandare? perché mi avete presa cosa vi ho fatto di male? io ve lo perdono posso dimmi andare? non possiamo grazie a tutti grazie a tutti